Zibù fa il suo giro nel villaggio, sempre lo stesso, stesse case, stessi alberi. Poi svolta un angolo e si ferma. Davanti a lui c'è una via che ieri non c'era. Lanterne rosse, campanelli, profumo di tè. Zibù avanza di un passo. Una lanterna si accende da sola, poi un'altra ancora. La luce disegna un corridoio, come un invito. Zibù deglutisce. Ok, questa cosa è super strana. Prova a tornare indietro, ma il vento soffia forte, proprio alle sue spalle. Lo spinge avanti, piano, ma deciso. Zibù attraversa la via e il mondo fa un salto. Quando riapre gli occhi, il villaggio è sparito e davanti a lui c'è una città mai vista. E nel cielo le lanterne non riescono a salire. Tetti curvi, ponti di pietra, pagode, tutto brilla. Zibù guarda in alto, lanterne ovunque, ma restano basse, come trattenute. Sente un suono vicino, uno starnuto. Acci! Si gira e vede il drago raffreddato, sciarpa stretta e naso rosso. Zibù, tu qui? Si abbracciano ridendo. Il drago indica la piazza. Gente in agitazione, tamburi pronti, ma facce tese. Ma questa è la festa delle lanterne. Dice: Doveva iniziare, ma non parte. Perché? chiese Zibù. Il drago abbassa la voce. È sparita la scintilla del drago del cielo. Senza quella, niente volo. Zibù guarda il cielo fermo e sente un brivido. E dove si trova? Il drago stringe la sciarpa a sé. Nessuno lo sa, ma se non la troviamo, la festa è finita. E proprio allora un campanello suona, come un indizio. Non sembra vento, sembra una chiamata. Zibù e il drago seguono il suono nel mercato. Ventagli colorati, maschere, aquiloni, tè fumante. Tra la folla un vecchio venditore porge una pergamena arrotolata. Cerca la scintilla, Dice: segue i suoni, non gli occhi. Zibù annuisce. Il tintinnio li porta in un vicolo pieno di lanterne spente. In fondo c'è una luce piccola. E lei? Sussurra il drago. Corrono e trovano un vasetto. Dentro una lucciola intrappolata. Il drago resta deluso. Zibù libera la lucciola e quella vola via, felice. Ok, Dice Zibù. falsa pista, ma il suono era vero. Il campanello ricomincia. Questa volta arriva dall'alto, molto più in alto. E sopra i tetti qualcuno li sta guidando. Zibù cambia colore e si confonde tra le tegole. Aiuta il drago raffreddato a salire senza scivolare. Arrivano su una passerella e vedono un tempio sospeso tra due rocce. Davanti c'è un ponte di corde e oscilla. Sotto il fiume corre forte. Il drago si blocca, Io odio i ponti che ballano. sussurra. Zibù gli sorride. Uno step alla volta, con me. Si muovono piano, le corde scricchiolano. Arrivano dall'altra parte. Dentro il tempio c'è un labirinto di lanterne vuote che girano lente. Al centro pulsa una sfera brillante, la scintilla. Zibù allunga la mano e il labirinto accelera. Le lanterne ruotano come un vortice. Corri! Grida Zibù. Prende la scintilla e scatta verso l'uscita. Ma il ponte li aspetta e ora oscilla più di prima. Il ponte ondeggia forte. Zibù stringe la scintilla. Il drago raffreddato trema, poi chiude gli occhi e respira. Ok, lo faccio. Fa un soffio freddo. Una nuvoletta rotonda esce dal suo muso. Non è una fiamma, perché è calma. La nuvoletta passa sotto le corde e la stabilizza, come se addolcisse.
Attraversano di corsa e scendono in piazza. Tutti si voltano, ma in silenzio. Zibù alza la scintilla. Il drago del cielo scende tra le pagode, enorme ma gentile. La scintilla vola da sola e si posa sul suo petto. Le lanterne finalmente salgono, alte, altissime. La festa esplode, tamburi, sorrisi, riflessi sul fiume. Poi, dietro una colonna, ricomparve la via delle lanterne, solo per un attimo. Zibù saluta il drago Tornerò presto. e attraversa. Non serve avere la fiamma perfetta, serve coraggio e usare bene ciò che ti rende unico. E se questa avventura vi è piaciuta, seguite tutte le altre storie di Zibù e i suoi amici. Buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua! Alle prossime avventure!